mi fai la cucalà all'egitto? mi fai la cucalà all'egitto? no la cucalà all'attivizzare la cucalà all'attivizzare ah, la cucalà all'attivizzare ma cos'è, ma con la massa facci la cucalà all'egitto si, lo so chi c'è il tema no, perché non so, richiami due ciao, ciao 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 Grazie. Grazie. Oh, andiamo a vedere che fa la mamma, vieni, andiamo dalla mamma, vieni, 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 prendila con le mani, dai, andiamo da mamma, valla a prendere, valla a prendere, prendila dai, ma la mamma che fa ancora, andiamo a vedere, vieni, prendila con le mani. Grazie. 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 Grazie a tutti I'm going there to see my mother She'll say she'll meet me when I come So I'm just going over Georgia I'm always going through my hollow heart I'm always going to be here I'm always going to be here I'm always going through my hollow head Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501